Pronto? Se tu accendi il computer noi siamo in diretta. Eh? Va bene. Quanto ti passa? 5 minuti su aspetti. Non lo so, se riesci bene, se no ciao. Non è che tanto. Non più di 5 minuti, ciao. Sempre ne cacciamo un altro. Vabbè, può vedere, è registrata pure, perché si vede nella prima pagina. Aspetta che mi metto